5, 4, 3, 2, 1, vai, 30 Dosso su destra 3 più lunga In sinistra 3 più lunga, sali Dosso su destra 4 lunga lunga Scendi, sinistra 4 lunga lunga In destra 3 più Sinistra 4, subito sinistra 3 meno In destra 4 sporca, 40 Destra 4, su sinistra 4 In destra 3 più ingresso sporco In sinistra 4, dosso, vai, 70 Attenzione, stacca, gica in ingresso destro Su dosso destra 4, vai, 100 Dosso scendi, subito destra 3 sporca In sinistra 4 In destra 3 meno In sinistra 3 meno lunga gira Destra 4 sali In sinistra 4 In destra 4, 50 Al rail, destra 4 In sinistra 4 lunga In destra 4, 50 In sinistra 4 Su, attenzione Stacca, gica in ingresso sinistro Destra 4 lunga lunga scompone Su sinistra 4 Su sinistra 4 Ricordati qui di stare all'esterno In destra 4 In sinistra 4, 50 Dosso, su destra 4 scendi Destra 4, in alla cabina Sinistra 4, 50 Sinistra 5 Su, attenzione Gica in ingresso sinistro Subito destra 4 Al ponte Sinistra 4 Diventa 3 meno meno 80 Destra 5, in sinistra 5 E subito tornate destro Sali 80 Sinistra 5 lunga In destra 5 40 Ripeto destra 5, 40 Sinistra 4 In destra 4 Lunga lunga scende 30 Attenzione Barriera Stai a destra Su incrocio sinistro Eccola Sali sinistra 3 In destra 4 Attenzione Al cancello sinistra 2 Occhio qua 50 Attenzione Stacca barriera ingresso destro 50 Alle rocce Attenzione Destra 3 sporca In sinistra 3 30 Dosso Su destra 3, 40 Alla roccia Destra 2 Lunga lunga Chiude molto In sinistra 3 Lunga In destra 2, 20 Di nuovo Destra 2 Su sinistra 2 Lunga Ok Destra 2 Subito Sinistra Destra 2 40 Destra 4 Dosso Su Sinistra Destra 2 Lunga 2 Lunga 30 Dosso Su sinistra 3 E subito Sinistra 2 30 Occhio Adesso Sinistra Destra 2 Lunga Chiude e scende E' questa qua Si Di nuovo Sinistra 2 Al ponte Chiude e sporca In uscita Destra 3 Più 30 Sinistra 3 40 Dosso Su destra 3 E subito Sinistra Destra 2 Al ponte Sinistra 3 E' sporca Sali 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 Destra 3 Più In sinistra 3 Dosso Su sinistra 3 Su sinistra 3 In destra 3 Dosso Eccola Sinistra 3 Più Stop Sali Sali Sali